Che da? Cosa importa se è finita e cosa importa se ho la gola bruciata o no? Ciò che conta è che sia stata come una splendida giornata. Una splendida giornata, straviziata, stravissuta, senza tregua. Una splendida giornata, sempre con il cuore in gola fino a sera, finché la sera non arriverà.